Così non ti si vede Sai Io vado avanti dimmi dove metterlo A parte il fangulo Facchetto regalo Facchetto regalo Vabbè lo metterò così Così lo metterò Guardate come lo metterò così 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 Facchetto regalo Facchetto regalo Facchetto regalo Facchetto regalo Bene Facchetti regali sono finiti Ok Cimia te ne puoi andare a chiamare l'assistente Cimia Sono finiti Grazie Allora Cosa puoi fare? Bambino regalo Bambino regalo Ah no non è un bambino regalo Non riesco a capire se riuscite a vederlo oppure no Direi di si anche perchè è più grande della mia testa Bene L'avete visto Ora metto Gandalf Dove metto Gandalf? Scimia? Non si vede No dico non si vede Non è nell'inquadratura Sulla mia testa? Non me ne frega niente Bisogna dire che ascolto molto i tuoi pari Sai Cimia? Sai Cimia tu hai il dono della parola Ok Próximo bambino Bambino Gandalf Gandalf Ok Próximo Gandalf Gandalf Cosa faccio io? Gandalf così Guarda bene il Gandalf Individi fammi dove devo mettere il nuovo Gandalf Qui Divino si vede? Qui Ok Lì va bene Mettiamo le luci prima? No prima tutti i Gandalf Perché dopo è più difficile mettere le luci Lo so Ok Ok Gandalf Multiclo Appendi anche quello Certo Scusa C'è il coso per essere appeso cosa dovrei fare? Giusto Cose Quello lo devi fare le padrone delle tante proprio Alla signora del mare Davo con bambini appesi Sì Volete dare In pasto questa Signora del mare Ovvero la Nintendo Guardate Qua c'è sì Qua c'è no Sì No Sì No Sì No Non lo so Ok Bene Andiamo là Ok Sono molto molto stupido Comunque qualcosa che mi mettere avanti Questo lo appenderei fuori dalla porta Ok fuori dalla porta Ah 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 Beh fuori dalla porta finestra Cioè Insomma Posso provare quella stella No Sai mamma il puntale di solito si mette alla fine Sì Di solito Io posso mettere questo che è mio È rimasto un altro Pacchetto regalo Pacchetto regalo Pacchetto regalo Pacchetto regalo Pacchetto regalo Vai a chiamarmi la scimmia No Vai a chiamarmi la scimmia che mi deve dire Deve mettere quest'altro Pacchetto regalo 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 Non so Arriva la scimmia Scimmia sbrigati Non me ne frega niente Ha disperato Potrebbe essere uguale Che tak com'hai fatto da sicuramente? Inониare Ho pewno Da sicuramente No aspetta Adesso un pacchetto regalo Pacchetto regalo Pacchetto regalo Pacchetto regalo dove lo devo mettere? sai hai il dono della parola, dovresti anche parlare, detto parlare fammi vedere dove mi mettere quel pacchetto regalo, pacchetto regalo, lì non ti si vede, la videocamera è inclinata verso di me, come fa a vederti se sei lì? rifami vedere, ok ti si vede? aspetta lo sto mettendo dove stai dicendo tu, aspetta ok niente, pacchetto regalo, pacchetto regalo, pacchetto regalo come stavo dicendo niente, pacchetto regalo, pacchetto regalo, pacchetto regalo campanelle, lingron, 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 è l'intervallo, bene, l'intervallo numero uno sono uno scemo, sono uno scemo, sono tanto scemo cambio dell'ora, ok devo mettere un cambio dell'ora sono tanto scemo, tanto scemo, tanto scemo, scemo, sono scemo, tanto scemo, proprio scemo fine delle lezioni ok bene, fine delle lezioni, fine delle lezioni, fine delle lezioni, fine delle lezioni, qua pacchetto regalo, pacchetto regalo, pacchetto regalo, pacchetto regalo, pacchetto regalo, Quanto manca? Siamo già a metà Vabbè, andiamo avanti Pacchetto regalo, pacchetto regalo Aspetta, questo non è un pacchetto regalo Questo è Questo è John Ok, ciao John Dove vuoi essere messo? Ok, bene, John ti accontento Ripetimi bene noi qua Ok, grazie John Bisogna dire che sei molto chiaro Si, però John sei troppo pesante Non me ne frega niente, voglio stare qua Ok, ciao Bene, John è rimasto dietro Un pacchetto regalo, un pacchetto regalo, però non me ne frega niente John, non devi stare davanti Scusa, c'è la gerarchia John, non fagli sti scherzi Mi fai spaventare John Ok, dai, ci metto qua E' la rama di qui John, stai fermo John Ben John Ora Ah, angioletto Angioletto Che carino Non ci assomigliamo Bene Bene, ci assomigliamo veramente tantissimo Bene, dove lo metto? Dai, in alto Così Questo perché non sto dove metterlo Poi Il cuoricione con il babbone Che carino Guardate Cuoricione e babbone, cuoricione e babbone Sì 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 Forse non lo capiva tanto bene Cioè, sto dicendo Ve lo ridico Sono scemo Tanto scemo Troppo scemo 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 E' angioletto numero 2 Carino anche questo Di vetro Questo non è vetro Non me ne frega niente D'ora in poi è vetro Lo metto qua A scontrarsi con i bambini del babbone Altro angioletto 9-2 Angioletto direi Sono rossi Li mettiamo insieme Poi magari si sente lo sole Si facciano Bene, grave Altro angioletto Anche questo è mia somiglia molto Guardate come mi assomiglia Bene Avete visto bene come mi assomiglia Anche il cartino Non vi ho fatto vedere sul profilo Bene, ok Era dritto Però non mi frega niente Lo mettiamo lì vicino al suo fratellasso Di schiena Notare che hai di schiena Non so, fate qualcosa Mettere la lette di ingrandimento Ok questo Assistente Eccolo Eh si dopo mezz'ora Eccolo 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 Vieni metti il tuo Oh grazie Mi hai fatto ben vedere Lo metto qui dietro Dai Qualcosa anche dietro Posso fare qualcosa? Si puoi aggiungare con culo Grazie Prego Sono molto gentile con le mie Poi ci sono ancora le palline e le strisce Metti qualcosa qui dietro Se no Si scade tutto giù Non so Avanti Eh che se no poi non si vede Beh ma Anche quello che è dietro poi si vede Si intravede così Da un effetto Ti vede non ti vede Certo Stai Ok Ok Ti segnalo le zone che sono ancora vuote Guarda qua Si è vero Lì sotto Lì sotto Anche fin fanno di arrivare Perché si vede il lato Eh Queste palline Vedete queste palline Ok non si vede Non me ne frega niente Queste palline però ho paura di farlo Anche qua di lato Metti Lei non può correre lato Il tuo uccellino Non so Non me ne frega niente di quello uccellino Palline blu Palline blu Palline blu Vorrei vedere se non è venita A meno che non sia caduta la mia testa con lui Spero di no Vabbè tante volte Sono uno scemo Uno scemo Scemo Sono scemo Tanto scemo Quasi scemo Che son scemo Troppo scemo Da esser scemo Io son più che scemo Non troppo tanto scemo Altre tre palline Rosse di vetro Dai Ok Come notate sono tre In cazzo mi stanno cadendo Bene Queste tre palline rosse di vetro Le mettiamo Una qui In modo da coprire quasi in ganda Ok bene Poi mettiamone anche qualcosa in basso Con tanto spirito Bene Allora Bene Ok Allora Cosa devo fare ora Si devo morire Giusto Non ci penso più Sono scemo Tanto scemo Quasi scemo Perché son scemo Pappi ba Papi babi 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 Parapibap ідando Bella questa Metto questa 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 Altra. Altra. Su. Insomma. Basta. Su. Dai. Eh. Ciao. Dai. Ma come fate? Ah grazie. Non l'avevo capito. Ok. Inserisco. Una. Due. Poi. Quest'altra. Metto. Quest'altra. Bene. Vedete? Ops. Non l'ho presa. Bene. Palline. Vi volevo dire di cosa però non si capisce. Bene. Assistente. Arriva. Ecco. Sì. Ok. Non c'è bisogno di fare la scema per venire. Devi fare la scema dopo che si fa. Non è che faccio la fiamma. Sono la fiamma. Ah sì. Non ci pensavo più. Eh. Non sta venendo bene. Sì. Ok. Giusto perché sto mettendo tutto davanti. No. L'anno scorso quello cilino l'amavo. Quest'anno l'odio. Guarda. Guarda. Qua. Cosa va qui. Sì. Veramente. Un po' più in basso perché non ha guarda. Sì. Sì. Salva ancora un asistente.